Stava preparando il pastone per i suoi animali da cortile, quando una scintilla ha innescato l'incendio accidentale che ha avvolto la baracca, in cui si trovava il pensionato Arturo Danzo. Il rogo è scoppiato questa mattina, intorno alle 10, a Piovene Rocchette in via della Pace, in un appezzamento di terra non lontano dal cimitero. Nel tentativo di mettere in salvo anatre, ne sono morte 6 e galline, l'ottantenne si è procurato ustioni alle mani. Le sue condizioni non sono preoccupanti e nel giro di un paio di giorni tornerà a casa dall'ospedale di Sant'Orso. A dare l'allarme alcuni passanti che hanno visto le volute di fumo e hanno informato i carabinieri e i vigili del fuoco. Sono stati i pompieri di Bassano a spegnere l'incendio. Danzo si reca nell'appezzamento di terra ogni giorno, come racconta la figlia Giada. Tutte le mattine perché ha le galline e la sua passione è la terra.